Per noi è emozionante, dico la verità, perché sesto anno consecutivo è motivo d'orgoglio per noi, per tutto il motoclub, tutto il territorio e tutta la Sardegna, quindi abbiamo questa responsabilità di rappresentare tutta la Sardegna, quindi questa cosa pesa, però dalla parte c'è la grande soddisfazione, quindi siamo felici e speriamo di andare avanti anche per altri anni. Purtroppo siamo il Gran Premio dove c'è forse meno pubblico, nelle 19 tappe. Questo, vabbè, siamo in pochi, in Sardegna sono 1,5 milioni, però secondo me i sardi possono fare molto di più. Quindi non lo so, anche loro ci possono suggerire qualcosa, no? Chi non partecipa ci può dare dei suggerimenti che noi possiamo girare a Infront e magari se facciamo squadra, forse tutti insieme riusciamo a trovare la soluzione e far vedere che la Sardegna è viva e chiama il motocross.